La preghiera del pane, amate il pane, cuore della casa, profumo della mensa, gioia del focolare, rispettate il pane, sudore della fronte, orgoglio del lavoro, poema di sacrificio, onorate il pane, gloria dei campi, fragranza della terra, festa della vita, non sciupate il pane, ricchezza della patria, il più soave dono di Dio, il più santo premio alla fatica umana. Benito Mussolini